Abbiamo iniziato per Alice. Prima sessione, Mondo delle Meraviglie. Ciao Elena. Ciao. 5, 4, 3, 2, 1. Sì, mi riaggancio un po' a quello che hai detto adesso, Mondo delle Meraviglie, perché mi appare Alice, mm, probabilmente in una vita passata, è su questo cavallo ed ha, sai, tipo come se fosse un cappotto di allora, no? Con le mantelle che si Mhm. allacciavano qua davanti col cappuccio sul suo cavallo e ci sono dietro, man mano che lei passa sul sentiero, si aggiungono dietro di lei persone a cavallo, tendenzialmente giovani, a cui lei sta insegnando tutte le proprietà di tutto ciò che il bosco offre, quindi piante, fiori, bacche. Ehm, ma cioè la cosa che risalta è che ha questa serietà molto profonda, eh, quasi come se lei, mentre spiega queste cose, mostra queste cose a queste persone, mentre lo fa, è come se cambiasse proprio la conoscenza nelle persone. Cioè in eterico è come se vedessi proprio una modifica vibrazionale dell'informazione e a queste persone arrivano le informazioni e è come se loro le sapessero da sempre. Ok, ti dà l'autorizzazione? Sì, Ci hai messo un dice po'. sì, sì. Sì, perché era come se dovesse uscire da quella cosa lì e ci ha messo un attimo a prendere l'attenzione verso di me alla mia domanda. Ma è sicura? Sì, sì, Va bene. Vibrazione. 28 miliardi, Consapevolezza. 127, Anima. 48, Vite precedenti. 1936. Cervello. In questo momento è 9.3, Suscettibilità ipnotica. 62. Ottimi valori. Se Alice non fumasse, quanto starebbe la sua vibrazione? In questo momento con le stesse condizioni. Ma mi viene 138. Se avesse smesso di fumare da un mese, Sì, più o meno 150. quindi di più. Sì, un Quindi pochino di più. 138 se non avesse mai fumato in vita sua, 150 se non avessi mai fumato, sì. a 138 se avesse fumato fino a un mese Mm. fa. Mm. Quindi sono 28, comunque non è male per essere Mm. una prima Ah, sessione. infatti. Mm. La cosa che spicca, che è particolare, di Alice, è che cioè il nome è suo. Alice, ehm, Il pesce? no, no, Alice, sei proprio nel Paese Meraviglie, no? Cioè, Ah, un lei po' così, rappresenta un po' naif. naif, appare proprio, mm,
È difficile da spiegare, però come se fosse leggiadra che viene trascinata, no? Si fa trascinare dall'esperienza proprio per vedere l'effetto che fa, no? E poi è come se il ragionamento arrivasse dopo. Mhm. Questo a volte, diciamo che tendenzialmente è una cosa buona per Alice, però poi col ragionamento mette in dubbio, quindi questo fa sì che vada un po' in confusione. Mm? Ok, progetto di Alice. Mi è arrivato, ma è strana questa cosa, non succede mai. Mi è arrivato quello, il progetto che lei vorrà seguire dopo oggi. Come si chiama? Ehm, Riunione dei fili. Quanti sono i fili? Sono uno per ogni esperienza della sua vita. Mhm. E quindi continua a cambiare il numero. Riunione, cioè li unisce tutti insieme? Sì, c'è un filo, no? Il capo iniziale, poi lei segue l'esperienza che è il filo e arriva alla fine del filo, no? E vede l'altra esperienza che inizia con un capo e la unisce a quella che ha appena terminato. Un filo conduttore diventa tra i fili. Entità eteriche. Allora, è un lupo. Arriva questo lupo che ha però le corna con la faccia da diavolo e mi dice Belzebù. Poi? E poi invece arriva aspetta, come si chiamano? Cane? Un Mantide? ariete, oh, non mi veniva. Un ariete che però sembra seduto e suona un tamburo, quelle delle bande, così così. Mm. È Secondo azzurro universo? però. Mm. Sì, questi due sono secondo universo. Poi? E poi arriva Ganesh Secondo universo. in alto. Sì, Anche Belzebù. sì, sì, sì. Azza. 3 secondo universo. Mm. C'è un uomo del tempo Mhm. e qui un po' quasi in disparte, piccola, molto piccola, arriva una tigre. È quasi come se fosse necessario che ci fosse almeno un'interferenza del primo universo per far sì che quelle del secondo possano agire. Sì, però sono tante. E lei vibra Cioè, 28. mm, Questo è un mistero. mm. Entità mentali, Elena. Allora, la mente che offusca, che è quel concetto che è arrivato prima, no? Quindi lei agisce molto per vedere l'effetto che fa e per placare la sua spontaneità entra questa interferenza mentale che si chiama la mente che offusca. Mm? E quindi inizia a mettere i dubbi e a creare confusione. Livello 5. Poi, Eh, Poi ce n'è una di livello 3 che è pedalare a vuoto e mi fa vedere Alice che pedala su questa bicicletta che è un monoruota con questa ruota enorme,
ok? E dietro ha agganciato un carretto dove c'è sua figlia. Quindi è come se lei si trovasse, sua figlia è un esempio, in questo momento sua figlia, però lì ci può stare chiunque lei ritenga molto vicino a lei, no? Quindi è una relazione, delle relazioni molto vicine, intime, no? Familiari. E mm, è quasi come se lei tutte le volte vuole, mm, pedalando, cercare di portare le persone verso la consapevolezza, ok? Ma fa una fatica enorme senza riuscire ad ottenere risultati. L'ha detto anche un po' prima, no? Che voleva nel cinema tutte le persone che ha conosciuto durante i corsi, no? Mhm. Ecco, un po' questa cosa qua. Poi 3. Poi tre c'è tipo, si chiama setaccio. Ah, ce n'è una terza. Il Sì. livello era 3. Ok, setaccio. Che livello? Più o meno due o tre, anche questa. Ehm, è un grosso setaccio circolare, ok, che viene shakerato e visibili rimangono solo i dubbi, mi viene da dire. Rimangono solo quei pensieri che la rallentano. Impianti. No, e poi c'è un'entità mentale collettiva fumo Mhm. e vedo proprio che a questa qua, oltre ad agire di suo, ci sono collegati tre fili che sono quelli delle tre entità mentali. Ok, entità e impianti eterici. Sempre meno importanti, ma li vediamo, soprattutto considerando che è la prima sessione di Alice. Allora, ci sono quattro sfere, una sul piede sinistro, una sul piede destro, una sul dorso della mano sinistra e una sul dorso della mano destra. E queste sfere sono collegate tutte e quattro tra loro, quindi hanno a formare solo all'esterno, fanno un perimetro. Mm? Con dei legami Sì, energetici. sì. Quindi tutte le volte che muove qualcosa si muove tutto il resto. È come se lei ehm, non potesse muovere una parte in una direzione senza spostarsi completamente, no? Quindi dipende da cosa è mossa, ma viene trascinata tutta, quindi a volte la percezione di una direzione non è quella mh, che aveva in origine. Mm? Mhm. C'è come un anello che è intorno, potrebbe essere intorno alla discesa dello stomaco nel duodeno. Ok, è quasi come se fosse, è un anello quasi come se fosse ehm, una spia. Se lei devono limitare le sostanze nutritive, veramente nutritive ad Alice, ok? Quindi attraverso questo anello sonda possono alterare l'assimilazione che Alice ha delle sostanze. Poi? Ce n'è uno mentale, Mhm. che è una griglia messa in orizzontale, una griglia fatta così e così, messa in orizzontale all'interno della testa a livello delle orecchie e degli occhi. Scusate, Tranquilla. Basta, sono questi basta. Mhm. impianti. Bene, cinema. Chiamiamo subito la sorella ad assistere alla sessione.
Chi viene invitato viene ad assistere, a imparare, non a controllare, interferire, scocciare. Senti che roba? Senti, ma mi senti? No, Elena, non ti sento. Ora mi senti? Adesso sì, ma hai sentito che roba? Sì. Ma si può? Ma cos'è? Va a vedere. Ma porca miseria. Ma Va a vedere, va a vedere. Io un sospetto ce l'ho. Visto che parliamo di secondo universo, non direttamente. ovvero? Ovvero utilizza altre persone. Cioè è presente. Mm. È arrivato quasi come se fosse, mi viene da dirti, la forma è un po' quella del diapason, un po' più allargata, che ha schermato tutto il campo e ha fatto una divisione tra la tua tra te e me. È funzionato? Quell'istante che non mi hai sentito, io sentivo un fischio. Esatto. Bene, portale definitivo, via. Mm? Mhm. Ok. Stavamo dicendo, sorella. Allora, entra intenzionata ad ascoltare le informazioni, però polemica verso la sorella. Cioè, molto curiosa per sé, ma polemica verso la sorella. Non va bene. Curiosa per sé e basta. Questa è la sessione di Alice, casa di Alice. Non voglio gente polemica con Alice. Quindi o toglie questa polemica subito o se ne va. Alice che ha avuto la voglia, la forza di fare questa sessione. Quindi polemica contro chi? Massimo contro se stessa, ma non contro Alice. Quando tu hai detto Massimo contro se stessa, lei ha detto, ah, vuoi dire? Quasi come se gli avessi acceso una lampadina. Resta o non resta con Sì, queste resta, condizioni? ha preso Basta. l'informazione e Figlia, se l'è messa in borsa. figlia, Sì, mhm. È in prima fila e molto in accoglienza della mamma. È come, cioè, la vedo molto in adorazione della mamma, molto in accoglienza della mamma. Disposta ad ascoltare cosa vuole farle vedere e sentire. amica, compagna di commenti sulle nostre sessioni. Sta qualche fila indietro perché è quasi come se non si sentisse all'altezza, no? Quasi intimorita dalle tante informazioni che potrà ricevere, però molto entusiasta. Mhm. Ok,
Elena, le vite sono tante, quasi 2000. Ce n'è una o più, o comunque qual è la più importante se c'è, con la sorella. Mi fa vedere questa vita qua, eh, mi fa vedere questa scena. Potrebbe essere Francia rinascimentale e loro sono due uomini e mi fa vedere questa scena dove stanno per iniziare un duello con la pistola. Sei proprio all'inizio dove sono schiena a schiena. Qualcuno muore? Devo chiedere ad Alice di farmi vedere il seguito perché è come se volesse nasconderlo. Chiediglielo. E dopo me lo dice, mi fa vedere la scena, mi dice sono stata più veloce io. Quindi Alice uccide la sorella. Sì. Questo come si riflette in questa vita? Lei si sente in dovere di essere presente per la sorella. E la sorella però ha questo rancore ancora. Ok, la sorella vede questa scena? Questa vita? Uh-huh. E come reagisce? Poi è un attimo... c'è stato un istante di shock, ma si ricorda come mai c'è stato il duello poi. Va bene, Elena, un po' di cause esoteriche. Intervento all'intestino. Causa esoterica dell'intervento ormai avvenuto all'intestino. Già prima, mentre lo descriveva, vedevo che c'erano come come se avesse delle palline di piombo nell'intestino. E questo ha portato l'intervento. La cosa particolare che vedo e mi fa vedere adesso è che prima che diventassero così dense, quasi da sembrare piombo, queste palline, erano state messe lì molto più eh, quasi come solo informazione energetica. Mhm. Ma con la reazione della membrana del suo intestino, che le ha inglobate, ok, ha lavorato la membrana e sono diventate più dense quasi da sembrare piombo. Ok? Mhm. Ehm, con l'intervento sono stati esportati queste sfere e lì sono rimaste, ci sono le cicatrici, quindi quella parte di intestino lì lavora in maniera meno elastica, quindi un po' più affaticata. Gamba e piede lato sinistro. Ecco, quei due impianti di prima, diciamo che la gamba e il piede vengono più trascinati dal lato destro, quindi risentono di più di questi movimenti passivi e sono meno in grado di fare movimenti attivi. È proprio quasi una rigidità e lei sente la rigidità. Gengive e denti. È questa sua insistenza che ha di dover sempre, no, insistenza, questa sua idea di dover sempre prendere il boccone e trattenerlo a fatica, la fa proprio fare fatica.
quasi che il tessuto ne risenta. Adesso non mi sembra ci siano lesioni ossee o diminuzione dell'osso, ma vedo proprio tutto quello che è intorno ai denti, mi viene più a sinistra, però non so, mm, che lo vedo quasi sempre molto tumefatto, infiammato, quasi da dare la sensazione che i denti siano quasi mobili. Quindi più lei ci mette intensità, più fa fatica e più pensa di non essere all'altezza di farlo. Vergogna, dove la vedi nel suo corpo emozionale? Ancora una volta a sinistra sul fianco sinistro. Vediamolo il corpo emozionale, ogni tanto fa sempre bene. Emozioni a bassa frequenza, dove le vedi, se ci sono e come le vedi? Sì, abbiamo questa vergogna sul lato sinistro, ehm, è quasi come una luce nera che diventa blu. C'è questa, la chiamerei negatività, sostenuta dalla mancanza di fiducia in sé, Mhm. che invece la vedo più quasi appoggiata all'utero. Mm, ed è più tipo una sfera, scusa, un ovale piatto, grigio-nero. Mm. Poi? Mi viene frenesia. Invece la vedo più ehm, posizionata quasi a livello del cuore, di fianco, diciamo in mezzo a questo livello qua. È- mm, me la rappresenta come una sfera fatta a rete, ehm, mm, elettrica, appare come sempre elettrizzata. Poi? Poi ci sono un po' le sfumature di un po' di paura, mm, un po' di rancore, però sono proprio sfumature quasi conseguenti dalle altre, ti direi, quasi come se fossero più un'ombra delle altre, non sono proprio sue vere, Vabbè. ecco. Mm. Abbiamo tante cose ancora da vedere perché è la prima sessione di Alice, probabilmente non l'ultima, ma io consiglio sempre di farne almeno due. Sogni di accompagnare delle persone a casa e poi quando si sveglia scopre che sono mancate quella notte. Brevemente. Ehm, Lei ha questa frequenza di questa capacità medianica, direi, di vibrare a una frequenza riconosciuta dai disincarnati. Mm? Da piccola lo faceva anche di giorno, era spontaneo e vedeva le persone disincarnate e ci parlava anche. Da grande, mettendo tutti i limiti che di solito ci mettiamo da grandi, di giorno non se lo concedeva più e quindi la sua anima ha deciso di farglielo fare di notte per farla tornare a essere consapevole di questa sua vibrazione che vibra all'unisono, che viene riconosciuta, viene vista dai disincarnati. Secondo sogno, sogna all'ospedale dove vede delle anime che vanno verso la luce. Sì, diciamo che da un punto di vista, secondo me, ha fatto una cosa molto utile a queste anime perché erano incastrate dai macchinari dell'ospedale a sopravvivere, cioè era più la sopravvivenza del corpo, no? Più che dell'anima. Mm. E mentre lo descriveva, vedevo proprio ehm, questa liberazione dell'anima dai corpi lì inerti. Mm? Mhm.
Lei ne ha viste tante, non erano tutte di quell'ospedale lì, ma ne ha viste un po', in quell'istante ne ha viste a livello globale un po'. Mhm. Al contrario di quello che pensa lei, che erano, non so se pensava che erano delle abduction o che assolutamente no. Lei ripulendo l'ospedale ha aiutato queste anime a disconnettersi da un corpo dove non avrebbero più potuto sopravvivere. Quindi Mhm. solo quelle, nel senso, quelle che invece è come se avesse portato la consapevolezza di una vibrazione ancora utile a rimanere in vita o meno. Mm? E quelli che non potevano più vibrare in un corpo vivo si sono accorti, si sono lasciati guidare da da questo flusso verso, Ok. ecco. Sogno, treno, palla di luce, militari. Sì, questo è. Allora, direi che il ricordo di un'informazione che lei aveva è arrivato da altre esperienze di vita passate. Mm? Non era proprio un ricordo di una scena che lei ha vissuto, ma l'informazione, ok, che i militari non erano cosa buona, ma erano le persone da cui scappare, gli è arrivata nel sogno da un'altra vita, dall'esperienza di un'altra vita. Diciamo che in sogno a lei arrivano spesso queste informazioni che recupera diciamo, la memoria delle sue vite passate a lei arriva attraverso il canale del sogno finora. E secondo me questo è il motivo per cui la sua vibrazione e la sua capacità medianiche sono alte. È questo che si è portata in questa vita. Ok. Il Causa fumo la esoterica. abbassa, ovviamente, per Beh, limitarla. sì. Abbatte più che l'abbassa. Sì. Causa esoterica dell'aver sognato me, dopo aver visto solo poche sessioni, non conoscendomi o quasi. Sì, è sempre questa cosa che nel sogno a lei arrivano le informazioni verso la consapevolezza e l'evoluzione, verso il ripristino delle sue capacità imparate in tutte le altre vite. Mm? Quindi il fatto di sognarti era un'indicazione data dalla sua PS di una via che lei poteva seguire e che poteva essere una via utile per aumentare la sua consapevolezza e evoluzione. Ero io, davvero? Non eri tu, era la PS che ha creato la tua immagine. La sua PS. Sì, la sua PS. Mm. L'idea, ok, il Sì, concetto. Va sì, il bene. concetto, no, di quel E sentiero, di quella via. quindi attraverso i sogni Alice Mm. rivede cose della sua Sì, esistenza, o vite sì, precedenti o sì, anche attuali, eccetera. concetti importanti. Sì, Elena, scrivere un libro. allora, mi fa vedere questi, cioè in eterico la vedo così, vedo Alice bambina che scrive le informazioni che le arrivano quasi come se le dovesse mettere su carta per non dimenticarle. Mm? E Alice adulta che ha tutte queste informazioni e conoscenze che lei integra molto bene, ok, e impara anche a usarle in maniera molto pratica, velocemente, cioè le mette in pratica. Tutte queste informazioni che però arrivano un po' disconnesse. Quindi mettere insieme le due cose, quindi scrivere le informazioni come quando era bimba per farle rimanere e metterle in pratica mi viene più da dire che potrebbe fare un diario più che in questo momento come prima cosa.
Cioè, come se il libro venisse dopo che lei in un diario ha scritto tutte le informazioni che poi può rimettere in ordine. Alice, hai visto la sessione diario? O caro diario, mi sembra. Ok, riguardatela, anche se l'hai già vista. Molto bene, e l'erboristeria? Ah, quella vita là che ho visto all'inizio, assolutamente lei è una cosa che si ricorda, cioè le viene facile e spontaneo utilizzare tutto ciò che la natura dà per sincronizzare le vibrazioni nella Matrix. Va Anche il bene, colore dei fiori, cioè proprio utilizzare la natura per sincronizzare le vibrazioni. Sì. c'è poco tempo, ci sono tanti corsi. Dimmi solo quelli che hanno portato delle interferenze. Ricordiamo che ci sono ben 3 interferenze del secondo universo, quasi un record. Reiki, sì, no. Sì, Spirali di luce, sì, Theta Healing, sì, sì, hanno portato interferenze. sì. Basta. Magnetismo, muove le chiavi. Che succede? No. Mm. Mm. Ma sì, più che magnetismo, forse è il primo step per rendere ad Alice la cosa più digeribile, mi viene da dire, ehm, partendo dal campo magnetico, ma è proprio quello che vedevo che faceva, che ha fatto varie volte nelle varie vite passate, è proprio sincronizzare le vibrazioni, anche con i disincarnati, e sincronizzare le vibrazioni intorno a sé, quindi mm, il fatto che lei sia in grado di agire su degli oggetti è perché senza saperlo vibra sincronizzata, quindi crea un campo vibrazionale sincronizzato, tra cui c'è anche il campo magnetico, quindi il primo step per portarla a allenarsi a fare questo gli è stato presentato come che lei interferisce nel campo magnetico. Ok, l'idea fissa di aiutare gli altri. Sì, quelle sono le entità mentali, non mi ricordo, quella che pedala, Dell'area a non ricordo più vuoto. il nome, pedalare a vuoto. E, Lei dice che aiuta anche se stessa. Lei aiuta se stessa e gli altri, solo se stessa, solo gli altri o gli altri se stessi in che percentuali? allora, in realtà lei potrebbe veramente aiutare gli altri, mm? Ma con degli accorgimenti, con più neutralità, perché è quasi come se lei avesse questa enorme spinta di è un po' pesante quello che sto per dire, ma rende l'idea quasi come se lei volesse trasportare se stessa nell'altro, ok? Per trasmettere il benessere. Mm? Quindi questo eccesso. Quindi in eterico è quasi proprio come se lei copiasse tutte le sue informazioni e le inserisse nell'altro. Mm? E quindi questo è l'eccesso che la fatica, mm, che, diciamo ha questo pensiero, no? Sempre di dover aiutare gli altri. Questo fa anche sì che la sua energia vada via da lei e vada negli altri. Quindi alla fine non fa bene né a lei né agli altri. Mm? Lei è qui per aiutare gli altri, No, lei è qui per imparare, per fare l'aggiornamento, mi viene da aiutando dire. gli altri e annullando se stessa. No, Aiutare gli assolutamente altri e no. basta. No. Rompere Elena. Aiutare gli Cosa? altri. Non rompere Elena, aiutare gli altri è la cosa più importante. No, Tu sei qui per aiutare gli altri? no. No.
Quando abbiamo parlato dell'ospedale del sogno, di le anime che lei le ha aiutate ad andare nella luce, lei ha esultato. Eh, no, non è quella la cosa importante cioè che lei ha aiutato le anime ad andare nella luce. La cosa importante è che lei, facendo una cosa che ha imparato a fare e ha sentito, era centrata nella cosa lì. Poi lei non, cioè, era molto l'informazione che le è arrivata della pulizia delle stanze non c'entrava con le persone, eppure l'effetto è stato sulle persone, no? Quindi è imparare a vibrare centrata. Poi l'effetto che ha è quello che deve avere, ma non perché lei vuole un effetto positivo sulle persone. Non so se sono riuscita a rendere l'idea. Mhm. Quindi è vibrare con se stessa nella vibrazione migliore per sé verso il suo benessere. Mm? Bene. Causa esoterica dell'aver rimandato parecchio la sua sessione perché lei fuma. E quindi questo, nonostante le dicessi che non è così, questo secondo lei incideva sulla buona riuscita della sessione. Quella lì è l'entità mentale, la prima che ho detto, adesso non ricordo il nome, ma è Mente quella che... che offusca. Sì, che quindi lei agisce di istinto, che è la via che le presenta l'anima, ok? E poi c'è questa entità mentale che invece fa partire i dubbi sulle sue azioni. Interroghiamola come se fosse un'entità eterica, no? Mhm. Ti potrei dire di canalizzarla, ma non troppa fatica. Chiedile se mi conosce. All'anima? No, alla mente che Ah, offusca. ok. L'entità mentale è la mente che offusca. Sì, conosco tutti, dice. Mi apprezza? Vorrei non apprezzarti, ma ti apprezzo, dice. Ti apprezza, Elena? E ti conosce? Sì, stessa risposta. Mi apprezza e mi conosce. Vorrebbe non apprezzarmi, ma non può, perché sa che noi facciamo eh, quello che è la via evolutiva del gioco. Perché Elena poi alla fine l'ha fatta la sessione Alice? In qualche modo è riuscita ad abbassare il livello dell'entità mentale da 5 a 2 e poi è tornata a 5. Sì, quello che lei fa genuinamente, ok, quindi quando le azioni che lei fa, perché l'azione che fa è fatta nella via che la sua anima le indica, ok? E poi viene limitata. Quindi le azioni che lei fa fanno sì che lei vibri alto, anche se poi appunto viene limitata e viene riportata giù. Ma ci sono delle azioni che vanno oltre l'attività che fanno le sue interferenze. Mm? Mm. Quindi con questa genuinità in qualche modo bypassa a volte le interferenze. Genuinità. Mm. Finalmente la parola chiave di questa sessione. Mhm. Alice è genuinità. Mm. Chiedi alla sua anima di parlarci di questa genuinità. Dice è un tesoro ed è una forza che mi tengo stretta perché siamo a metà dell'opera, dice. In eterico mi fa proprio vedere che c'è il campo nella Matrix, no? Dove viviamo e poi c'è il tempo che scorre, no? Quindi c'è lo spazio così e il tempo che scorre. Mm? E mi fa vedere che lungo lo spazio e nel tempo ci sono gli istanti, cioè diciamo dei periodi temporali, ok, dove metà c'è la genuinità che si tiene bene stretta in maniera tale che una parte la può fare e poi c'è un'altra parte che invece viene limitata. Mm?
E lei dice: il tesoro è che mi tengo bene stretta perché accelero i tempi nello spazio. È come se il tempo fosse una telecamera dalla quale vediamo nello Mhm, spazio, no? Che solitamente ha una linea retta, diciamo, si muove su una linea retta a una mhm, velocità costante. mhm. Ah, che belle eco hai sentito di nuovo. Anche se in realtà in questi ultimi anni io ho sempre visto e percepito accelerazioni e rallentamenti del Mm. tempo. Mamma mia, veramente E adesso? Com'è il tempo? acceleratissimo. Super accelerato. Mm. Ok. Bene, bene, bene. Genuinità. Con questa genuinità, allora, anzi, Alice adesso si crea una cosa in mano che rappresenta la sua risorsa principale, più bella, la genuinità. Vediamo come la crea. E con questa mascotte va al cluster dei suoi contratti. La crea come ehm, un ciuffo di crema, ha una densità perfetta, quindi né troppo liquida né troppo densa. Mm? Ehm, che è in grado di, man mano che lei passa con in mano questa genuinità, ok, tutto ciò che viene trapassato da questa genuinità prende la consistenza perfetta. Quindi che forma ha? Scusami, non ho capito. Sai come, Ciuffo. sì, sai come con la, tipo la sac à poche, schiacci la crema che fai Mm? così? Ecco, Mm. quella forma lì. Un ciuffo di crema. E Andiamo al cluster di crema chantilly. un ciuffo di crema rosa. Mhm. E nell'istante in cui entra nel cluster con la crema in mano, con la genuinità in mano, in automatico si apre un portale definitivo e viene tutto risucchiato dentro. È quasi come un lasciapassare mm, universale. Quanti sono i contratti e come li vedi? 14.320. Mazza. Mm, 1936 vite, 14.000 eh, contratti. mm. Mazza. Quanti sono i contratti legati alla mania di aiutare gli altri? 3.271. Abbiamo capito qual è il problema, insomma. Infatti, che è quello Ok. che la limita. Che cosa ne fa? Li tiene? No, no, via tutto. Qualcosa? No, no, no. È sicura? Butta dei contratti in cui lei aiuta gli altri? Ah, ci si inaridisce così. No, no. Noi siamo Butto qui per tutto. aiutare gli altri, No. i quali non si fanno aiutare. Allora ci si incazza. Gli Mm, altri vogliono aiutare noi non ci facciamo aiutare, loro si incazzano, noi pure. Nessuno progredisce, nessuno va mm. avanti. Infatti, sì, sì, L'unica esatto. No? soluzione dei propri problemi siamo noi stessi e tutti aspettano un aiuto, Mm. la non È soluzione. verso l'esterno. È Non la, solita la cosa, non no? soluzione. Mm, mm, mm. La non soluzione. Dualità, bla bla bla. Tutto. Direi che potremmo coniare il nuovo detto, aiutati che io ti aiuto, Eh, che io mi aiuto, invece che Dio. sì. Aiutati che io mi aiuto. Sì. La Io- nuova Luciopedia. Ecco. Ok, togliamoli tutti. Allora, ha già fatto, no? Sì, sì.
Cosa crea al suo posto? Allora, è un fiore che però dai petali escono come delle pergamene trasparenti con tutte delle informazioni vibrazionali che si diffondono Mhm. in tutto il cluster e diventa tutta una luce verde acqua. Bella? Mm. Avatar. Mi fa ridere perché si è messo tutti gli abiti che possono richiamare tutti, diciamo, i guru di tutti i corsi che Alice ha fatto, no? Mhm. Uno sopra l'altro, quindi è ridicolissimo, molto ridicolo perché non si capisce più niente. Li togliamo? Lo Sì. togliamo? L'ha buttato? Sì, adesso ha chiuso il portale definitivo. Qui cosa mette al suo posto? Una candela che ha la stessa forma di quel fiore che ha messo nel cluster, ma è a candela e dalla fiamma esce quell'energia sempre verde acqua, però esce dalla fiamma. Ok. Il progetto Riunione dei fili. Mhm, Le entità eteriche le nominiamo 3 del secondo universo, Belzebù, Ariete, che batte il tamburo, e Ganesh. mhm. 2 del primo, Uomo del Tempo, Tigre, probabili EDL che non ci interessano. Le 3 entità mentali, la mente che offusca, pedalare a vuoto e setaccio, e l'entità mentale collettiva fumo, esistono ancora. No, Gli impianti esistono ancora. no. Ok. Alice, come la vedi? Sorridente e allegra sta ballando su se stessa e si riempie eh, di vibrazioni colorate di tutti i colori. Ogni volta che lancia delle vibrazioni in aria scendono di un colore nuovo, no? Ripetendo tutti i colori. La facciamo gioire nel suo cinema. Lei esce dallo schermo del cinema, sul palco, la Mhm. vede la sorella. Cosa si dicono? La sorella dice: Dove hai preso tutti quei colori? La figlia, La figlia si avvicina e si prende la fontana di colori. Anche su di sé. l'amica, Sì, questa sua un po' timore fa sì che le dica: Ok, dopo mi racconti bene nel dettaglio, no? Quasi come se non fosse stata lì. Un benissimo. pochino Nuova distaccata. vibrazione, 692. nuova consapevolezza, 184. anima, che, 67. che già era in equilibrio Sì. prima, Mm. 48. Vite, 973. cervello, In questo momento è 9.8. suscettibilità ipnotica, 92.
quindi potrebbe tranquillamente andare in ipnosi. Mm, Bene, chiamiamo nel portale aureo, apriamo un portale aureo e chiamiamo i genitori, che però lei non ha chiesto, ci abbiamo mm, pensato soltanto nell'esposizione dei punti. mm. Perché? Lei aiuta tutti, non ha pensato di aiutare i genitori. È come se pensassi di averli già fatti andare, E così? mi dice. Li ha fatti andare in un posto più leggero, ma non era il portale aureo, perché arrivano molto leggeri e molto uniti tra loro, sereni, non hanno il carico della vita, ma non era il portale aureo. Cosa dicono? Come li vedi? Li vedo a braccetto, bianchi, la mamma forse un po' più robusta, mi sembra, però non so. Ehm, Sorridenti, contenti di essere stati chiamati, diciamo, no? Che possono incontrare Alice di nuovo. E la mamma quasi no, con questo sguardo di amore, la guarda e dice: Guarda quanta luce, quanta vibrazione emani. E il Quasi come padre? se desse per scontato che quello che emana lei potrebbe sembrare che viene emanato da una persona che è proprio in pace nella vita, serena, Lei chi? Alice. Alice. E Alice cosa dice ai suoi? Che belli che siete. Mm. Va bene, li salutiamo, li mandiamo nel portale aureo. Ed una commossa Alice si congeda da se stessa, lasciandosi un importantissimo messaggio. Stai nella serenità come sai stare. Quello è il posto giusto. Messaggio di Alice all'Alice che ha una comunque propensione verso l'esclusivo aiuto degli altri e non di se stessa. Mi viene da dire, gli viene da dire, come dice Lucio, aiutati che io mi aiuto. Il senso è, se tu stai bene, fai star bene gli altri, ma devi lavorare per te, non per gli altri. È tutto un equilibrio, ecco. Ok, la sua genuinità è ancora lì visibile. Sì, sì, assolutamente, assolutamente. Come la vedi? Quella è sempre cioè, ci deve essere, è il suo strumento, è la sua, Biglietto da visita, la sì, sua essenza. sua essenza. Mm. Va bene, come la vedi? La vedo genuina che fluttua, luminosa, man mano che fluttua allegra, e genuina, emana luce. Mm. Va bene. Vibrazione finale finale. 738. Se non avesse mai fumato in vita sua? 1200, 1300.